Ciao a tutti amici del cancro, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami cancro, tendenze energetiche romantiche per la seconda parte di giugno. Abbiamo gli amanti, amici del cancro. Ma che bello! Poi adesso andiamo a vedere perché molte volte parla di scelte tra il vecchio e il nuovo, quindi non sempre diciamo è la carta che noi ci aspettiamo o diciamo ha il significato che noi ci aspettiamo, però di norma parla di una relazione romantica con la R maiuscola, amore con la maiuscola. Parla anche di amor proprio, è proprio l'amore a 360 gradi, è una carta di grande armonia. Però andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono generiche, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o voleste completare il messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto in descrizione. Sempre nella descrizione del video trovate il link alle previsioni del 2024, alle previsioni dell'estate. Trovate la mia mail nel caso vogliate contattarmi e il link ai corsi gratuiti presenti sul canale. Bene. Molto bene, partiamo con un imperatore. Eremita. Imperatrice. Asso di bastoni. Re di bastoni. E 6 di spade. Cancro. Interessante perché c'è imperatore e imperatrice. Sono curiosa di andare a vedere questa imperatrice perché è a testa in giù. Allora, partiamo subito con la spiegazione. In questa lettura, ragazzi, parlerò poi della vostra energia e delle energie dell'altra persona, ma potrebbe essere che le sentiate invertite. Allora, l'imperatore è spiegato dalla ruota della fortuna. Imperatrice Sole, wow. Scusate, non reggo, devo andare a vedere l'imperatrice. Eremita. 8 di pentacoli e 6 di bastoni. Andiamo a vedere questa eremita. Ragazzi, qui ho la sensazione che uno dei due tiri indietro. Perché da un lato ho questo imperatore che mi parla di una persona stabile, di una persona concreta. Per qualcuno potrebbe anche far riferimento al fatto che si abbia già avuto una famiglia. E di qua con questa imperatrice ho la sensazione che ci sia qualche cosa che non va per il verso giusto. In realtà potrebbe esserci come una sorta di isolamento da parte
o di uno dei due o da parte di entrambe. Se foste in una relazione da tanto tempo e avete figli, ho come l'idea che qui ci sia bisogno di una sorta di guida, come di studiare delle tecniche di sopravvivenza per i figli, cioè cose di questo stile. Andiamo a vedere l'asso di bastoni, 7 di pentacoli e re di bastoni. Andiamo a vedere anche il re di bastoni. Ragazzi, se siete cosa ho visto? Se siete allora dopo farò gli esempi con insomma relazione agli inizi, relazione di un certo tipo, relazione non ben definita, di un certo tipo vorrebbe dire di una certa durata. Però qui ho come la sensazione che se voi avete una famiglia, se siete già in una relazione, se comunque avete già creato una vostra, diciamo, base, potrebbe nella seconda parte di giugno esserci qualche tipo di, mi viene da dire, tentazione o pensiero al di fuori della coppia abituale. Allora, il re di bastoni è spiegato da un 6 di coppe e da un fante di coppe. Mm. Allora, ragazzi, qui c'è qualche tipo di ideale, di sogno, di prospettiva, di desiderio, di volontà, che per qualcuno può risalire a tempo indietro, come se fosse un sogno dell'infanzia, che si ha con o questa persona specifica o con questa situazione o in generale a livello di idea dell'amore. Sento che ha a che fare anche una questione di dominio, cioè dove dominate l'altro, perché sento che c'è del gioco, come del flirt qui, perché voi siete secondo me quelli che meno potete, mentre dall'altra parte c'è un po' più di leggerezza, ma allo stesso tempo c'è anche, cioè, come vi posso dire, forse un po' meno interesse, ecco. È come se voi foste quelli che avete più da perdere. Allora, il fatto che ci sia questo asso di bastone al contrario mi fa pensare, e c'è anche un 6 di coppe, che ci sia qualcosa di platonico in realtà. Ed è per quello che dico, potrebbe essere una tentazione. Andiamo a vedere il 6 di spade e poi andrò a fare esempio, cioè settore per settore. Allora, ecco, 3 di coppe. E 2 di bastoni. Sì, allora, se siete in una nuova relazione, mettiamola così, devo dire che ehm, è un inizio un po' strano, nel senso che ognuno dei due è focalizzato sulla propria quotidianità, ma sento che c'è come una sorta di chimica mentale. È come se vi trovaste sia da un punto di vista spirituale, sia da un punto di vista degli interessi, sia da un punto... Non si può dire che c'è amore, non si può dire neanche che ci sia già dell'affetto, secondo me. Cioè, magari sì, però non è quella cosa super profonda. Ehm, Però, appunto, ho come questa sensazione che stiate facendo l'amore con la mente, fondamentalmente, in questo periodo, perché anche qui ho questa sensazione diciamo di un'amicizia molto profonda,
Per qualcuno sì che potrebbe essere ancora platonica o magari in questo periodo potrebbe esserci qualche difficoltà a incontrarsi fisicamente. Se siete in una relazione già diciamo un po' che va avanti da un po', devo dire che le cose vanno abbastanza bene. Siete un po' più voi probabilmente che date solidità al rapporto. Ho come l'idea che questa persona, che la persona di interesse sia molto presa dalla sua vita ed è per quello che probabilmente non riuscirete magari a incontrarvi in questa seconda parte di giugno, oppure se vi incontrate sono cose diciamo un po' velocine. C'è questo 6 di spade, ragazzi, alla fine, che mi fa pensare che sia il caso di allontanarsi da certe credenze limitanti, da certe idee, da certi ideali. E questo ve lo dico soprattutto se siete in quella fase dove voi avete una relazione e ad un certo punto trovate questa sintonia mentale con qualcuno che potrebbe anche tentarvi o farvi venire qualche dubbio. Se siete in una relazione ni, cioè che non è ben definita, potrebbe essere una relazione a tre, anche qui ho la sensazione che le cose siano un po' difficili. Difficili nel senso la comunicazione più che tutto in questo caso. Il riuscire a vedersi, il riuscire a trovarsi, riuscire a stare insieme, vuoi per appuntamenti di lavoro, vuoi per discorsi legati ai figli, vuoi per progetti, per questioni di vita da gestire. Devo dire, per molti di voi potrebbe essere utile rendervi conto che siete più voi nel potere personale, nel potere economico, nella sicurezza, nella stabilità, nella concretezza, piuttosto che l'altra persona. E potrebbe essere un'arma a doppio taglio, nel senso che per qualcuno potrebbe essere chiara la cosa e c'è come questo tentativo di dominare la situazione, che è una cosa che non fa bene alla relazione. Dall'altro invece il contrario. C'è qualcuno che non si rende conto di effettivamente del potere che ha e sta regalando troppo potere personale all'altro o all'altra. Ed è da lì che arriva questo 6 di spade. Se siete in una relazione a 3, qui potrebbe voler dire due cose. O che decidete di lasciar perdere la relazione a 3, ragazzi, o che lo pensate, mi viene da dire, perché abbiamo questo 2 di bastoni che è una carta che parla di indecisione. Vi dico, qua avete la carta degli amanti, effettivamente, come avevo detto all'inizio, sì, è una carta di armonia, ma è anche una carta di scelta tra il vecchio e il nuovo. Io non sento che qui effettivamente già sceglierete di interrompere qualcosa, o la relazione piuttosto che la situazione, però sì che c'è questa sensazione di isolamento e di solitudine dell'eremita che un po' pesa, ma è una sensazione che voi avete o state comunque percependo perché state dando troppo potere all'altro, nonostante in realtà siate più voi che siate in grado per X motivi di gestire la situazione o la relazione. L'altra persona più che altro la sento distratta, la sento su altri fronti, come vi posso... ed è anche una persona che ha bisogno di una spintarella, ecco. Quindi qui, ritornando alla carta degli amanti, che è un 6, qua abbiamo un 6, rivedo, ed è interessante perché in questo mazzo viene rappresentato con una barca e qui anche abbiamo la barca, quindi mi viene da dire che potrebbe essere una sorta di allontanamento da qualche idea. Se siete nella fase della tentazione, potreste allontanarvi dall'idea di farvi tentare. Ehm,
Qui abbiamo un 8 di bastoni. C'è come qualcosa che dovete chiarire o chiarirvi. Io qui ho una percezione di un vostro stato di attesa dove aspettate che sia l'altro a dirvi che cosa vuol fare, ma l'altro o l'altra non sa da che parte è girato o girata in questo momento, più che altro perché è impegnato su altri fronti. Quindi vi dico, prendete voi in mano le redini della situazione o vi togliete dalla testa certe idee, oppure iniziate a lavorare senza dominare l'altro, senza imporvi o senza farvi dominare dall'altro anche per qualcuno, perché vi dirò che l'altro non sa ancora bene dove deve andare per conto suo, figuriamoci se sa dove deve andare in coppia. Va bene, andiamo a vedere ancora un oracolo, una fatina. Però comunque ragazzi non è che ci siano movimenti tremendi o no, l'armonia alla fine la vedo del 6 di spade, non vedo neanche rotture, è un periodo che sì, potreste percepire un po' di solitudine, ma vi dico, prendete la cosa come se fosse un vantaggio, nel senso di sfruttare il tempo per poter analizzare dove effettivamente state regalando il vostro potere. Credi nel magico. Apri i tuoi occhi e vedi il magico tutto intorno nella natura. Questa fata vi dice che anche voi siete parte della natura, quindi siete magici anche voi. Amici del cancro, avrei voluto dirvi qualche cosa di più bello vedendo questa carta. Vi dico, non è che ci siano cose brutte, però mi aspettavo qualche, non lo so, qualche bomba. E invece comunque diciamo che nessuna nuova, buona nuova. In realtà qui si tratta solo di un momento dove c'è la possibilità di vedere quali sono le dinamiche di comportamento gestionali, mi viene da dire, da cambiare. Con questo 6 di spade qui c'è da andare verso acque più tranquille. Bene, io vi ringrazio di essere stati qui con me. Se la lettura vi è stata utile potete scrivermelo nei commenti. Se avete piacere di sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi, condividere o anche fare una donazione. Se poi volete iniziare un percorso di crescita con me potete contattarmi via mail oppure se volete andare a vostro ritmo potete abbonarvi al canale. Sono 4 playlist per ora, sono numerate in ordine di come bisogna ascoltarle. Bene ragazzi, io vi ringrazio, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!